Oggi è sabato 24 agosto 2013, cominciamo dalla riete. Combinando in maniera creativa gli elementi che già avete a disposizione, non faticherete più di tanto nel raggiungere il vostro scopo. Toro, non fatevi influenzare troppo, anche se qualcuno sembra volervi aiutare, potrebbe in un modo o nell'altro rivelarsi un doppio giochista. Gemelli, in questo periodo non state dando prova di una grande forza di volontà e anche gli altri se ne stanno accorgendo. Cancro, se prima vivevate nell'incertezza, ora la direzione da seguire sarà più che chiara e vi batterete per amore dei vostri giusti ideali. Leone, in genere avete fiducia nelle vostre capacità, ma anche voi a volte avete bisogno di essere rassicurati per sentirvi a posto con la coscienza. Vergine, alcuni punti fermi cominciano a vacillare pericolosamente sotto la spinta poco rassicurante delle stelle che, naturalmente in questa giornata, sono un po' cattivelle. Bilancia, invece di criticare senza freno il lavoro dei colleghi, fareste meglio a pensare al vostro operato e a concentrarvi sulla vostra scrivania. Scorpione, se ultimamente le vostre emozioni erano rimaste sotto le righe, ora rischiano di sommergervi. Sagittario, avete scoperto che qualcuno potrebbe fare il doppio gioco con voi. Potreste andare davvero su tutte le furie, ma calmatevi, cercate di ragionare. Capricorno, ottima l'armonia psicofisica oggi, le stelle sono dalla vostra parte e vi donano chiarezza di vedute. Acquario, prima di spendere un'esagerazione in abiti da sera, anche se in saldo, cercate di capire se ve lo potete permettere. Occhio alle tasche, quindi. Pesci, la grande sensibilità donatavi dalle stelle oggi potrebbe essere un'arma a doppio taglio, con il rischio di ferirvi. E anche per oggi abbiamo concluso con l'appuntamento dedicato all'oroscopo. Vi aspetto come sempre domani, alla stessa ora.